Sesta corsa, confronto per 4 anni, vincitori da 10 a 30.000 euro in carriera, in 9 dietro le ali dell'Autostart, prova in cui Festival è il netto favorito. Autostart in movimento, 1 Frankie Matley, Vincenzo Piscoglio dell'Annunziata, 2 Falcor Moon, Loris Farolfi, 3 Follia Wind, Carmine Piscoglio, 4 Frank BF, Salvatore Valentino, 5 Fiaschetto Divino, Paolo Tommasello, 6 Festival, Antonio Di Nardo, 7 Favola Bar, Marco Stefani, 8 Finance Lady Par, Alessandro Gocciadoro, 9 Forever, Lorenzo Baldi. Macchina in accelerazione, 1,65 la quota di Festival, 4,50 Favola Bar e Finance Lady Par. Autostart che aumenta ulteriormente la velocità e si va con veloce proprio Festival che sopravanza tutti. All'interno ci sono Falcor Moon e Frank BF. Si imbocca la prima curva con Frankie Matley dall'1 che mantiene le punte all'interno di Falcor Moon e si installa al comando. Dopo 200 metri di corsa in 15 c'è il galoppo intanto di Finance Lady Par nelle retrovie che porta in ultima posizione numero 8 Finance Lady Par squalificato, che tende a passare dopo 350 metri in vantaggio. 29,9 la spesa per Falcor Moon per passare al comando, seconda posizione per Frankie Matley, mentre si muove all'esterno Festival che cerca di aggirare Frank BF e portarsi all'esterno. Intanto Falcor Moon davanti mantiene ritmo selettivo, 45,3 per i primi 600 metri di corsa. Falcor Moon sempre in evidenza, Festival che arriva all'esterno, in corda Frankie Matley, terza in corda Follia Wind, seconda pariglia per Frank BF, poi Forever che si muove in terza ruota con in scia Favola Bar. Un'altra frazione svelta, quella imposta davanti da Falcor Moon che l'ha messa sul passo, sul piede dell'1,15, il chilometro passato proprio in 1,15 spaccato. Tutte frazioni uguali, quelle imposte dal battistrada, Festival che si avvicina all'esterno, Frankie Matley in difficoltà lungo la corda, poi Fiaschetto Divino che cerca di uscire dai birilli per venire in avanti, la retta di là passata in 14,3, Festival attacca, Falcor Moon che prova a difendersi, i due si sono staccati dal resto del gruppo dal quale prova a emergere Fiaschetto Divino, poi anche Favola Bar in mezzo alla pista, Falcor Moon in vantaggio con una da gestire nei confronti di Festival che prova a riorganizzarsi, Falcor Moon è in vantaggio nei confronti di Festival e di Fiaschetto Divino, Falcor Moon che guadagna terreno nei confronti di Festival che perde la camminata e sbaglia. Falcor Moon rientra in maniera super, vince nei confronti di Fiaschetto Divino che è secondo, al terzo Favola Bar, 1,14 il ragguaglio cronometrico per il successo di Falcor Moon. Loris Farolfi lo interpreta con fiducia, Lorenzo Baldi al training, i colori della Raw Resources per il rientrante figlio di Adrian Chip che sfila al comando, tiene andatura tutta strada, tiene in rispetto il favorito Festival che si arrende di galoppo a metà retta d'arrivo. Al secondo posto Fiaschetto Divino conferma un ottimo stato di forma, al terzo finisce tardi Favola Bar, successo di Falcor Moon, Loris Farolfi, Lorenzo Baldi, la Raw Resources.